Come si dice? Ciao. In inglese. Hello. Hello. Come si dice? Gatto in inglese. Cat. Cat. Come si dice? Casa in inglese. House. House. Come si dice? Sole in inglese. Son. Son. Come si dice? Libro in inglese. But. But. Come si dice? Buongiorno in inglese. Good morning. Good morning. Come si dice? Amico in inglese. Friend. Friend. Come si dice? Tavolo in inglese. Table. Table. Come si dice? Uomo in inglese. Man. Man. Come si dice? Donna in inglese. Woman. Woman. Come si dice? Acqua in inglese. Water. Water. Come si dice? Cane in inglese. Dog. Dog. Come si dice? Porta in inglese. Door. Door. Come si dice? Finestra in inglese. Window. Window. Come si dice? Ragazza in inglese. Girl Come si dice? Ragazzo in inglese Boy Come si dice? Latte in inglese Milk Come si dice? Luce in inglese Light Come si dice? Orologio in inglese Luce in inglese Clot Clot Come si dice? Macchina in inglese Car Car Come si dice? Fratello in inglese Brother Brother Come si dice? Sorella in inglese Sister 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 Come si dice? Palla in inglese Ball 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 Come si dice? Pizza in inglese Pizza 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 Come si dice? Gelato in inglese Ice cream Ice cream Ice cream Come si dice? Treno in inglese Train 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 Come si dice? Stazione in inglese Station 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 Come si dice? Scuola in inglese School School Come si dice? Studente in inglese Student Student Come si dice? Insegnante in inglese Teacher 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 Come si dice? Matita in inglese Pencil Pencil Come si dice? Penna in inglese Pen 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 Come si dice? Caffè in inglese Coffee Coffee Come si dice? Cucina in inglese Kitchen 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 Come si dice? Bagno in inglese Bathroom Bathroom Come si dice? Letto in inglese Bed Bed Come si dice? Camicia in inglese Shirt Shirt Come si dice? Pantaloni in inglese Pants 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 Come si dice? Scarpe in inglese Shoes Shoes Come si dice? Giacca in inglese Jacket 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 Come si dice? Maglietta in inglese T-shirt T-shirt Come si dice? Pantaloncini in inglese. Shorts Come si dice? Cappello in inglese. Hat Come si dice? Occhiali in inglese. Glasses Come si dice? Telefono in inglese. Telephone Come si dice? Computer in inglese. Computer Computer Come si dice? Musica in inglese. Music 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 Come si dice? Filmi in inglese. Movie Movie Come si dice? Foto in inglese. Photo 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 Come si dice? Cane in inglese. Dog Animal Dog Dog Animal Dog Come si dice? Gatto in inglese. Cat Animal Cat Animal Company Belle Table Horse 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 Because she says? To have a horse. Horse Horse Come si dice? Pesce in inglese. Fish. Come si dice? Serpente in inglese. Smate. Come si dice? Elefante in inglese. Elephant. Come si dice? Tigre in inglese. Tiger. Come si dice? Leone in inglese. Lion. Lion. Come si dice? Zebra in inglese. Zebra. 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 Come si dice? Orso in inglese. Bear. Bear. Come si dice? Gorilla in inglese. Gorilla. Gorilla. Come si dice? Scimmia in inglese. Monkey. Monkey. Come si dice? Lama in inglese. Lama. Lama. Come si dice? Tigre bianca in inglese. White tiger. White tiger. Come si dice? Cane da guardia in inglese. Guard dog. Guard dog. Come si dice? Pesce rosso in inglese. Goldfish. Goldfish. Come si dice? Uccello canterino in inglese. Singing bird. Singing bird. Come si dice? Orso polare in inglese. Polar bear. Polar bear. Come si dice? Serpente velenoso in inglese. Denimus snake. Denimus snake. Come si dice? Leone marino in inglese. Sea lion. Sea lion. Sea lion. Come si dice? Orangutan in inglese. Orangutan. Orangutan. Come si dice? Rinoceronte in inglese. Rhinoceros. Rhinoceros. Come si dice? Ippopotamo in inglese. Hippopotamus. Hippopotamus. Come si dice? Giraffa in inglese. Giraffe. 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 Come si dice? Canguro in inglese. Kangaroo. Kangaroo. Come si dice? Coccodrillo in inglese. Crocodile. Crocodile. Come si dice? Tartaruga in inglese. Turtle. Turtle. Come si dice? Pinguino in inglese. Pinguin. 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 Come si dice? Delfino in inglese. Dolphin. Dolphin. Come si dice? Balena in inglese. Whale. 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 Come si dice? Squalo in inglese. Squalo in inglese. Shark. Shark. Come si dice? Polpo in inglese. Octopus. Octopus. Come si dice? Medusa in inglese. Jellyfish. Jellyfish. Come si dice? Rana in inglese. Frog. Frog. Come si dice? Lucertola in inglese. Lizard. Lizard. Come si dice? Scarafaggio in inglese. Cockroach. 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 Come si dice? Formica in inglese. Ant. Ant. Come si dice? Ragnatela in inglese. Spiderweb. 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 Come si dice? Ragno in inglese. Spider. Spider. Come si dice? Farfalla in inglese. Spiderweb. Butterfly. Butterfly. Come si dice? Ape in inglese. B. B. Come si dice? Mosca in inglese. B. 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 fly, fly, come si dice? Vespa in inglese, wasp, wasp, come si dice? Zanzara in inglese, Mosquito, mosquito, come si dice? Cicala in inglese, cicada, cicada, come si dice? Grillo in inglese, Cricket, cricket, come si dice? Coleottero in inglese, Beetle, beetle, come si dice? Chiocciola in inglese, Snail, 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 come si dice? Lumaca in inglese, Slug, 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 Caterpillar, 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 Come si dice? Libellula in inglese, Dragonfly, dragonfly, Come si dice? Ape regina in inglese, Queen bee, queen bee, Come si dice? Vespa velenosa in inglese, Poisonous wasp, Poisonous wasp, Come si dice? Ragnatela gigante in inglese, Giant spiderweb, giant spiderweb, giant spiderweb, Come si dice? Scarafaggio volante in inglese, Flying cockroach, flying cockroach, Come si dice? Formica operaia in inglese, Worker ant, worker ant, Come si dice? Lumaca velocissima in inglese, Speedy snail, speedy snail, Come si dice? Rana saltatrice in inglese, Leaping frog, leaping frog, Come si dice? Giraffa alta in inglese, Tall giraffe, tall giraffe, Come si dice? Mi chiamo Luca, My name is Luca, My name is Luca, Come si dice? Sono italiano, I am Italian, I am Italian, Come si dice? Vado a scuola, I go to school, I go to school, Come si dice? Lei parla inglese? Do you speak English? Do you speak English? Come si dice? Dove abiti? Where do you live? Where do you live? Come si dice? Come si dice? Che ora è? What time is it? What time is it? Come si dice? Mi piace la pizza. I like pizza. I like pizza. Come si dice? Quanti anni hai? How old are you? How old are you? Come si dice? Oggi è lunedì. Today is Monday. Today is Monday. Come si dice? Domani è martedì. Tomorrow is Tuesday. Tomorrow is Tuesday. Come si dice? Mi piace la musica. I like music. Come si dice? Buon compleanno. Buon compleanno. Buon compleanno. Buon compleanno. Buon compleanno. Happy birthday. Happy birthday. Come si dice? Vorrei un caffè. I would like a coffee. I would like a coffee. Come si dice? Ho una famiglia grande. I have a big family. I have a big family. Come si dice? Mi piace leggere. I like reading. I like reading. I like reading. I like doing sports. I like doing sports. I like doing sports. Come si dice? Ho una macchina. I have a car. I have a car. Come si dice? Mi piace viaggiare. I like traveling. I like traveling. Come si dice? Studio l'inglese. I like traveling. I study English. I study English. Come si dice? Dove lavori? Where do you work? Where do you work? Come si dice? Oggi fa caldo. Today is hot. Today is hot. Come si dice? Il mio amico è gentile. My friend is kind. My friend is kind. Come si dice? Vado al cinema. I go to the cinema. I go to the cinema. Come si dice? Abito in città. I live in the city. I live in the city. Come si dice? Mi piace nuotare. I like swimming. I like swimming. Come si dice? Lavoro molto. I work a lot. I work a lot. Come si dice? Vado a fare shopping. I go shopping. I go shopping. Come si dice? Voglio imparare l'inglese. I want to learn English. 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 I want to learn English.